la mia mamma che è un ceno con la fame si mangia di più da durante a durante a durante un ceno ahahah quando hai fame mangi ahahah tutto è godito tutto è godito ahahah e muove il superato nutriti che è buono ahahah tutto condimento dieci in da risci un bel del pdc il pilota il percorso colo del barco il paolo si trova il donato acqua non ma la faccia per la per le firmini per guy ma che sei questo? hai lo gelato lì? è una cagnata è una cagnata urta urta sei saluta? dai che le sei poche che è? dai che è vero non è vero saluta dei saluta manca che l'hai zonato saluta dei si Sai una fogna no, lui, lui se potrei averne visto il tempo, un'altra, un'altra, un'altra